Allora, vediamo se è uscita un'altra skin Sempre la stessa roba, eh? Sempre la stessa La stellina... Ah, aspetta! Hanno messo Geno in nuova temporale Avrei preferito qualcosa col cappuccio che con gli occhiali E quanto costa? 1200 V-Bucks Beh, ci devo pensare Vado un attimo in bagno Ehi, aspetta! Dai, amico, acquistami! Ti sono piaciuto nella stagione 1, capitolo 4! Lascia perdere a temporale Lui ha già preso me E tu chi diavolo saresti? Il sole dei... Teletubbies? Beh, per la cronaca Il sole qui presente È stato acquistato dal signor Pazzox Senza che abbia dovuto pensarci due volte Ah, ecco perché non ha V-Buck La colpa è tua Dopo che avrà finito il suo bisognino in bagno Correrà subito a ricaricarli Aspetta e spera, belloccio! Ehi, la piantate di parlare? È già dura essere acquistati per la presenza di quelle stupide collaborazioni Ora vi ci mettete anche voi! Lasciali perdere! Sono skin nuove! Ehi, nessuno ha chiesto il vostro intervento! Esatto! Lasciate parlare il campione sconfitto In un paragrafo della crew Non è colpa mia se Fortnite non sa gestire una loro, ok? Alla gente sono piaciuto! Sì, ok Ma ascolta Lui non ti prenderà Ma come fa a non prendermi? Aspetta, eh? Guarda! Lo vedi questo? Si chiama stile secondario O secondo costume, come preferisci E guarda un po' Adesso ho questi occhiali favolosi Eh? Ora è tutto un altro mondo Lo sai che ci sono skin che cambiano completamente stile, vero? Sì, ma guarda bene questi occhiali Li ho visti Allora sai già tutto Dammi un minuto Ha! Hai capito che non puoi competere con questi occhiali fenomenali, eh? Ahahahahah La gente dimentica che sono la copia buona di Geno Il campione Questo si chiama secondo stile Oh, porca put... Oh no, con il linguaggio Scusa Beh, sarei anche un bel pupazzo di neve Ma niente occhiali Oh mamma mia Pensa quando arriverà la bionda con gli occhiali rossi Qual è bionda? Ah, e poi guarda Guarda che spada fantastica Sono sicuro che comprerà anche questa No, non ha preso neanche la mia stellina Quella fa schifo Ecco perché Ah, senti amico Adesso mi hai proprio rotto Anche tu mi hai rotto Adesso la risolviamo qui Avanti Fatti sotto Ho sconfitto molti... Anzi, moltissimi guerrieri Con te sarà una passeggiata Nei tuoi sogni O per tutti i raggi solari Torniamo ai nostri posti I miei capelli sono a posto, vero? Dai Ok, ricarichiamo 8 euro e 99 Sì Acquista Ok, adesso dovrei riuscire a prenderlo Il codice Pazzox c'è? Ok, sì C'è Bene Ok Ma quanto è bello sto piccone Acquista No No